Mare dentro, in alto mare, dentro, senza peso nel fondo, dove si avvera il sogno. Due volontà che fanno vero un desiderio nell'incontro. Un bacio accende la vita con il fragore luminoso di una setta. Il mio corpo cambiato non è più il mio corpo. È come penetrare al centro dell'universo. L'abbraccio più infantile è il più puro dei baci fino a vederci trasformati in un unico desiderio. Il tuo sguardo, il mio sguardo, come un eco che va ripetendo, senza parole, più dentro, più dentro. Fino al di là del tutto, attraverso il sangue e il midollo. Però sempre mi sveglio, mentre sempre io voglio essere morto, perché io, con la mia bocca, resti sempre dentro la rete dei tuoi capelli. Fino al di là del tutto, attraverso il sangue e il sangue.